8 paesi hanno appena cantato, ci fermiamo un attimo e torniamo subito dopo la pubblicità Nuova linea protezione cheratina, morbidezza da parrucchiere dalla prima applicazione, vedi la differenza, senti la differenza, i tuoi trattamenti lo sanno fare, Pantene Ogni estate migliaia di aridi invadono le spiagge, il solo contatto con l'acqua scatena una ghiacciante, lo spostamento del telomare li tormenta Non abbandonarli, offri loro un estate, la vita è troppo bella per fare l'arido, goditela, te best E se il caldo è insopportabile? Prova il nuovo estate ice, il gusto unico di estate da oggi è anche ghiacciato, te best Ci sono vite più facili di quella di Matteo, lui invece ha dovuto mettercela tutta, non si tratta solo di impegno, ma di applicarlo nella giusta direzione, scegliendo Pegaso Con l'università Pegaso, puoi studiare, dare gli esami a distanza e laurearti, Pegaso, il futuro, ricomincia da te Assapora il piacere unico di Kinder Bueno White, buffer croccante ricoperto da cioccolato bianco, con crema alla nocciola Kinder Bueno, piacere sì, pensieri anche no Y'all don't hear me Six, six pistons Tiptoe kiss'em Cat call kittens Whole milk liquid See my vision Rainbow smitten Nobody's safe, nobody You and you and you and you can be my lover Cause love looks better in color Love looks better in color Bentornati in diretta per l'Eurovision Song Contest da Rotterdam Caro Cristiano, siamo prontissimi Abbiamo ascoltato la Macarena Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti